trovi fuori dal locale del matrimonio, cacciatore. Vieni a vedere che roba. Cacciatore, arrivi al momento giusto. Sono nervoso come l'ultimo porco rimasto al mattatoio. La location del matrimonio deve essere perfetta per Alistair. Quella pila atomica di una wedding planner mi ha fatto vedere la brochure, ma voglio fare un sopralluogo. Per l'inferno, il cancello è chiuso! Devo vedere di persona lo stalotta e non riuscirò a chiudere occhio. Forse c'è un altro ingresso, seguimi. So di potermi fidare del tuo giudizio, cacciatore. Rispondi sinceramente. C'è qualcosa che ti spaventa? La paura è un difetto umano che io sono incapace di... Ah no, c'è una cosa. La tapioca. Quella consistenza. Blah. Sono tutte paure perfettamente ragionevoli, ma nascono dal mondo reale. Le mie sono meno tangibili. Alistair ha il cuore di un avventuriero, un temerario, direbbe lui. Il tipo che scala montagne e doma bestie selvagge, ma una vita simile non fa per me. A volte penso che preferirebbe stare con qualcuno di più sventato. Qualcuno che lo faccia divertire. Ah, non stare ad ascoltarmi, muoviamoci. Hai sentito? C'è qualcuno all'interno, forse ci faranno entrare. Il rinnovamento è cominciato! Devo fuggire! Che tipo strano. Passiamo di qua. Non si chiama violazione di domicilio, questa? Non stiamo violando niente, stiamo solo entrando. E poi ho già pagato la caparra. Che ci provino a tenermi fuori. Un'infestazione! Spero che il locale sia in condizioni migliori. Sì, nella mischia. Non dovrebbe bastare. Voglio vedere che aspetto hai dall'interno. Sei una preda ed è la natura delle cose. Fuggite! Se non siete! Vediamo, forse riesco... Ah, chi voglio prendere in giro? Questa è quella che chiamo violazione. Era roba vecchia comunque. L'hai sentito anche tu? Per mille paludi, cosa sta succedendo lì? Batte ancora! Il cuore sanguina ancora! Il cuore batte ancora! Il cuore sanguina ancora! C'è qualcosa che non va, cacciatore. Mi offro nuovamente a te, mia amata Eleanor. E io a te, Vincent adorato. Il rinnovamento di Githyan è anche il nostro. Noi, amore mio, siamo eterni.
i nostri problemi si infrangeranno come onde sugli scogli. Qualunque cosa osi ostacolarci, noi la batteremo. Chiunque osi frapporsi tra noi l'annichileremo. Ti amo, Eleanor. Ti amo, Vincent. Noi siamo eterni. Siete risvegli in un deserto apocalittico brulicante di demoni satanici e mostri spavanti. Non temete. Sembra quasi di essere a un matrimonio. Spero non si offendano se diamo un'occhiata. Chiusa. Che sia il caso di forzare anche questa? Che ne dici, cacciatore? Era un eufemismo, ovviamente. Vedi se riesci a colpire quel marchingegno arcaico dall'altra parte. Due a due, Gitian si nutre e il nostro vincolo è rinnovato. Stanno gettando dei poveracci in quel pozzo! Ehi, razza di codardi intunicati! Giù le mani da quegli innocenti! Che succede? Guarda, tesoro. Abbiamo ospiti. Giocheremo con loro dopo il rinnovamento, mio adorato. Ascoltatemi, vincolati! Liberateci di questi vermi! Se mi tocca combattere per avere una location perfetta, allora così sia! Una buona sparatoria mi fa... Lo sapevo che unirsi a una setta era una... Svanirmi nell'oblio! La mia anima è eterna! Comincia la caccia! Dite a Gregory di non toccare la mia roba! Tutte le cose belle! Forse... Che unirsi
agli altri che ho detto qualcosa figo delle cose belle devono finire. Peter, Gregory, non è toccare la mia roba! Ehi, razza di profetucoli di bassa lega! Perché non venite voi a combattere? I vostri amichetti in costume non sono abbastanza! Ma guarda un po', tesoro mio. I vermi sanno combattere, pare. Hai ragione, amore. È da tanto che non ci divertiamo un po'. Quanto è vero, tesoro. Forse questo ricettacolo ha ancora un po' di forze rimaste. Che ne dite, Ven? Giochiamo? Penso a metà come un ramo scemo, piccolo patto. Non puoi spezzare ciò che è eterno. Spero almeno di averti fatto paura! A parte questa volta! Caramba! Come te non ci fanno paura! Tesoro! A quattro zampe! La mia vita diventa sono un tuo apocalista personale! Visto cose che distruggono!
visto niente del... Un nuovo ricettacolo! Sì! Sei davvero perfetto! Ma cosa diavolo? Riesco a vedere i tuoi timori, Wainwright. Io ti curerò e ti renderò un uomo nuovo! Sulle mani dallo sport! Lascialo stare! Oh, beh, ma lui è già mio! Forza! A Wainwright ci pensa Deathtrap! Dobbiamo proteggerli da questi pagliacci in accappatoio! Riesco già a scrutare nel cuore di Wainwright. Sarà un ospite perfetto. Ti ringrazio di averlo portato da me. Cosa diavolo stava succedendo? Non c'era scritto niente sulla brochure! Alza gli scudi, Deathtrap! Altri suggerimenti in arrivo! Pazzi in accappatoio dappertutto! Oh, era da così tanto tempo che non ci divertivamo. L'immortalità può risultare piuttosto noiosa alla lunga. Sono sempre alla ricerca di modi per ravvivarla un po'. È una battaglia che non puoi Gideon! La profezia diceva che sarei morto in un idromassaggio! La nostra vita! Quel tizio mi sembra problematico! Facciamogli vedere un po' di anarchia! Sei un oggetto inanimato! Sei una brutta! Non ho letto tutto! Cosa succede? Ero pronto a davvero che ti strapperò la spina dorsale! Tutti! Questa forse è la fine! Posso impacciare i nostri oscuri Eda! Mi sarei risparmiato di morire! Attenzione tutte le voi! Se non ti Fare affidare, tutto io! potrò chiedi tutto dopo! Dite a Gregory di non toccare la mia Presto! roba! Tornate alla loggia! La sarà al sicuro! Oh, ma per quanto mi chiedo, rivedrò molto presto il mio amato.
no, questa parte non l'avevo prevista, ma siamo ancora in tempo a sistemare tutto. Credo che dovresti parlare con Hammerlock. Gage, cosa? Parola mia! Winnie! Esci dalla mia... Cacciatore! Cosa diavolo è successo a Wainwright? Siamo stati attaccati da dei pazzoidi in tunica, ma li abbiamo respinti. Wainwright sta bene. Grazie al cielo eri lì con lui! Ecco, si sta risvegliando! Winnie, stai bene? Il cuore batte ancora. Winnie, sveglia! Oh, eccoti, cacciatore. Devo aver perso i sensi per un attimo. Sarà stato il whisky. Tieni, prendi il mio shotgun. Al momento non mi posso fidare delle mie mani. Strano modo di iniziare i festeggiamenti. Ora la situazione sembra sotto controllo grazie a Gage e al cacciatore della cripta. Possiamo ricominciare e sono sicuro che d'ora in poi andrà tutto a gonfie vele. Illustre ospite, potrei parlarti un attimo di qua al bancone. Il giovane sposino non è ancora fuori pericolo, temo. Ha portato con sé un oggetto estraneo. Dovresti cercare di rimuovere quell'anello dal suo dito, senza allarmare la coppietta, si intende. Cosa ci facevi lì fuori? Non farti venire un embolo, Alistair. Io e il cacciatore abbiamo incontrato un gruppo di teppisti intonacati e parecchio maleducati e abbiamo dato loro una bella lezione di buone maniere. Niente di cui preoccuparsi. Amico mio, vorrei esaminare il tuo anello. Oh, certo, subito. Il ricettacolo è stato scelto. Non resta che aspettare. Winnie, cosa stai dicendo? Cosa? Io non ne ho idea. Ma mi sento un po' storto. Proprio come temevo. Un altro attimo del tuo tempo, se possibile, sempre al bancone. Il potere di quell'anello va oltre la comprensione dei mortali. La loggia ne sta rallentando gli effetti nocivi, ma non può arrestare il processo. Devi trovare il modo di rimuoverlo, o temo che sarà costretto a perdersi la cerimonia per sempre. C'è un uomo, un tale Barton Briggs, esperto nel rivelare segreti di ogni tipo. Una specie di detective. Lui ti aiuterà a scoprire tutto sull'anello e le sue origini. Cercalo al testimone oculare, la sua agenzia di investigazioni. Fai molta attenzione. Le tue azioni hanno scatenato la furia dei vincolati. Le strade saranno piuttosto pericolose. Certo, potresti sempre restare qui. La loggia si prende cura dei suoi ospiti.